Buonasera e benvenuti al Teatro La Fenice di Venezia per questo concerto che i Vigili del Fuoco e la Banda Nazionale dei Vigili del Fuoco vogliono dedicare alla città e al suo teatro in occasione del 25° anniversario del famoso rogo del Teatro La Fenice. Buonasera a tutti. 25 anni fa 96. Venezia... Fu una giornata tragica per tutti, ma da cui Venezia si è alzata mirabilmente. Siamo infatti in un teatro spettacolare che è tornato, come è stato detto nella famosa e celebre frase, com'era e dov'era. Questi sono tempi un po' complicati, tempi di pandemia, i teatri sono chiusi e questo concerto senz'altro può rappresentare una speranza per il futuro della cultura in Italia e per i suoi teatri. Vederlo oggi, anche se in questa versione in streaming per doverosi motivi di sicurezza, pieno e con la banda dei Vigili del Fuoco che è già pronta qui alle mie spalle, apre già il cuore, rappresenta quasi una terza rinascita per la Fenice di Venezia. Quel giorno fu memorabile e fu un intervento epico in poche parole per i Vigili del Fuoco, perché la città, come avete sentito anche nel documentario che è appena stato trasmesso, era in fase di manutenzione, c'era l'escavo dei rii e quindi il teatro non era raggiungibile dai canali, anche la calle da cui si poteva arrivare a piedi era chiusa per lavori. Fu un intervento veramente difficile con i Vigili del Fuoco che tentarono in tutti i modi di spegnere questo rogo devastante che in 45 minuti di fatto fece fuori l'intero teatro, anche dalle balaustre vicinissime proprio al cratere del rogo, dai tetti del Teatro La Fenice, dai tetti, scusate, delle case circostanti, perché a un certo momento crollò anche il tetto del teatro e si decise per la prima volta di fare intervenire in una città così fragile anche un elicottero che, pensate, sorvolò il centro della città e senza fare nessun danno, neanche far volare una tegola dai tetti, per ben 222 volte attinse l'acqua dal bacino San Marco e con questa benna con 1000 litri di acqua sotto scaricò 222 volte l'acqua nel cratere e riuscì finalmente ad avere ragione delle fiamme. Un intervento a cui sicuramente diedero una mano anche gli stessi veneziani, che a un certo momento si resero conto che il fuoco, il terrore di questa città fin dalla sua fondazione, anche se il legno è nelle fondazioni di Venezia, nei pali che sostengono la città è di pietra, ma la sua conformazione, le calli così strette, le case così vicine hanno sempre rappresentato un pericolo, tanto che nell'Ottocento Venezia fu la prima città ad essere interamente assicurata contro il rischio di incendi. Ebbene, in quel momento eroici furono anche i veneziani che salirono sui tetti e diedero manforte ai Vigili del Fuoco per raffreddare i muri delle case e aiutare il salvataggio di quella che rischiava di essere l'incendio di questa bellissima città. Una città fiera e tenace, una città bellissima, un monumento all'ingegno umano esposto però alle forze della natura, l'acqua, l'abbiamo visto tante volte, adesso c'è fortunatamente il Mose e il fuoco, da cui oggi però è anche protetta grazie a quell'incendio. Infatti nacque proprio dopo quell'intervento la famosa rete antincendi di Venezia che adesso vede colonnine antincendio sparse in tutta la città. Oggi siamo qui proprio per parlare in positivo di quella giornata che è stata luttuosa per il teatro, ma ha anche rappresentato proprio la forza e la tenacia di questa città che ha potuto riemergere più bella di prima. Anche il teatro è splendido, vedete alle mie spalle la banda e io vorrei però prima di tutto ringraziare la città di Venezia, il Teatro La Fenice e Vela che ci danno la possibilità di essere qui questa sera e dare la parola al sindaco della città, Luigi Brugnaro, per un saluto. Buonasera a tutti. 25 anni fa Venezia vide bruciare uno dei suoi simboli. Abbiamo assistito alla forza distruttiva delle fiamme, ma al tempo stesso abbiamo capito quanto noi veneziani siamo in grado di fare, se uniti, per difendere la nostra città e per tutelarne lo splendore. Siamo parte di una lunga storia, di 1600 anni, e sentiamo tutta la responsabilità di essere quell'anello tra il passato e le future generazioni. Una grande responsabilità. 25 anni fa abbiamo dimostrato di essere in prima linea per la ricostruzione. Oggi dobbiamo essere nuovamente in prima linea per lasciare ai nostri figli un teatro dove pietre, arredi, fregi siano elementi importanti
di un luogo vivo in cui le persone sono protagoniste. L'Acquagranda del 2019 ha però fatto risuonare un campanello d'allarme. In quella terribile nottata del 12 novembre anche gli impianti del teatro furono gravemente danneggiati dall'acqua salata. Non ci siamo persi d'animo, sapevamo che potevamo farcela e così è stato, tutti insieme abbiamo avuto fiducia, abbiamo avuto fede. Mi ricordo con gli stivali alti al fianco di Fortunato, il nostro sovrintendente. Venezia aveva bisogno in un momento così di grande difficoltà anche del suo teatro, anche della sua musica. Neanche 10 giorni dopo riuscimmo ad aprire la stagione lirica, la stagione d'opera. La musica aveva vinto. Quella stessa musica, quelle stesse voci del nostro coro che abbiamo voluto risuonasse da Piazza San Marco lo scorso settembre, per dichiarare al mondo che Venezia era viva e che nonostante la pandemia non ci saremmo mai arresi. Lo stesso messaggio che vogliamo lanciare con questo concerto della banda musicale del Corpo Nazionale dei Vigili del Fuoco. Sapere che ogni primo dell'anno dalla Fenice tutto il mondo può ascoltare il concerto in diretta su Rai 1 con un enorme successo di pubblico è la dimostrazione che il nostro teatro è nel cuore di tutti e il suo spirito va oltre le proprie mura. Siamo proprio orgogliosi. Da qualche anno la Fondazione si sta impegnando per raggiungere col proprio coro e l'orchestra tutti i luoghi della città metropolitana, con l'obiettivo di portare la musica a più persone possibili. Il nostro compito oggi è continuare a raggiungere quanti più giovani riusciamo, rendendo concreto quel pensiero metropolitano e quel sentimento di appartenenza alla Venezia serenissima. Siamo ancora qui, oggi, ad apprezzare questo spettacolo musicale della Banda Nazionale dei Vigili del Fuoco allestito alla Fenice. Lo dobbiamo a tutti coloro, ai tanti che hanno tenuto in vita il teatro. Grazie, Vigili del Fuoco, per tutto ciò che avete fatto quella notte dell'incendio di 25 anni fa, per l'operatività immensa durante le giornate dell'Acquagranda. Grazie per l'enorme lavoro e generoso che fate ogni giorno per continuare a dare sicurezza a tutti i cittadini. Grazie di cuore a tutti gli uomini e donne dei Vigili del Fuoco. Viva i Vigili del Fuoco, viva la Fenice, viva Venezia. Buon concerto a tutti. Questo quindi avete sentito è anche un anno speciale per Venezia, ricorre il 1600° anno dalla sua fondazione e anche quella volta fu un'emergenza a dettare la linea, diciamo così, del salvataggio degli altinati che scapparono dal quarto d'Altino e trovarono rifugio proprio sulle isole della laguna, e proprio non lontano dal Teatro La Fenice, nella chiesa di San Giacomo, Giacometto, lo chiamano qui a Venezia. La fondazione è appunto il momento in cui si fa risalire anche l'inizio, l'avvio della storia della città, anche se esistevano ovviamente dei precedenti in epoca più lontana. Questa sera in particolare questo concerto inaugura anche la serie delle celebrazioni proprio per i 1600 anni della storia della città, celebrazioni che saranno per forza di cosa virtuali come anche questa serata. Siamo in un posto straordinario e abbiamo l'accoglienza del Teatro La Fenice che ci ha messo veramente a disposizione tutto quello che ha potuto per rendere straordinario un concerto anche se a distanza. Siamo sicuri che il calore della banda dei Vigili del Fuoco arriverà anche nelle vostre case. Un saluto particolare lo porta in un video che adesso verrà trasmesso il sovrintendente del Teatro La Fenice, Fortunato Ortombina. Signore e signori, buonasera. Sono Fortunato Ortombina, sovrintendente e direttore artistico del Gran Teatro La Fenice di Venezia, da dove vi stiamo parlando e dove questa sera ci sarà il concerto della banda del Corpo Nazionale dei Vigili del Fuoco. Ospitiamo questo concerto in questa occasione. Oggi è un anniversario importante nella storia di Venezia, è l'anniversario dell'incendio della Fenice. Il Teatro La Fenice, dopo essere sopravvissuto, a differenza di altri teatri importanti in Italia, come la Scala per esempio, che è stato bombardato nel 1943, è sopravvissuto ai bombardamenti di 2 guerre mondiali. Alla fine del secolo, alla fine del Novecento, il 29 di gennaio del 1996, è stato distrutto da un incendio doloso che in pochissimo tempo, nel giro di poche ore, ha ridotto tutto qui in cenere.
Non saremo mai abbastanza grati al Corpo dei Vigili del Fuoco, perché quella sera il fuoco ha veramente rischiato di far sparire Venezia e non solo la Fenice. Questo concerto sarà diretto dal maestro Donato Di Martile, che è il direttore di questo corpo bandistico, e ci presenta un programma anche con la partecipazione della voce. Abbiamo il tenore Francesco Grollo, che è veneto di queste parti, trevigiano, e che ha mosso i primi passi al Teatro La Fenice subito dopo l'incendio, direi, quando la Fenice si trasferì al Pala Fenice, in quel tendone da circo che era stato messo al Tronchetto. Lui ci farà sentire verso la fine il Nessun Dorma di Puccini. Il programma è un programma molto, molto articolato, con stili molto diversi. Spaziamo dall'operetta con Von Suppé, un grandissimo autore austriaco di questo genere fortunatissimo che era l'operetta nell'Ottocento. Poi abbiamo Mascagni, abbiamo Giuseppe Verdi con la Sinfonia del Nabucco, e per la grande versatilità di questo organico bandistico ci farà sentire anche musica americana. Sentiremo musiche da West Side Story, e poi anche una bella incursione nelle colonne sonore di Ennio Morricone, che, come ricorderete, è scomparso meno di un anno fa, ed è uno dei più grandi musicisti che l'Italia abbia mai avuto. Sono veramente felice di vedere che lo Stato continua a sostenere questi organismi bandistici di reparti, anche di reparti militari, la banda della polizia, la banda dei carabinieri che abbiamo già ospitato qui, e anche la banda dei vigili del fuoco. Perché? La banda è una tipologia di ensemble che ha un ruolo molto, molto importante nella storia della musica del nostro paese, perché ora siamo qui senza il pubblico, non possiamo fare la musica dal vivo, ed è quello che speriamo tutti di poter fare il prima possibile, ma la maggior parte degli italiani che vive o in piccoli centri, lontano da teatri dove ci sia un'orchestra, un coro, dove si possono fare le opere, o da dove si faccia del repertorio sinfonico, la banda costituisce veramente l'unica possibilità, e la possibilità più vicina per ascoltare la musica dal vivo, per fare questa esperienza. Io stesso, ad esempio, la prima volta che ho sentito Va Pensiero di Verdi non è stato cantato da un coro, ma è stato suonato dalla banda del mio paese, dove poi ho cominciato anche a fare musica. E questo, devo dire, anche noi nella nostra orchestra abbiamo molti musicisti che hanno cominciato a fare musica nella banda. Quindi la funzione proprio educativa e sociale per tanti ragazzi che cominciano a fare musica, ma anche per tanti cittadini italiani che hanno la possibilità di ascoltare la musica dal vivo. Ora, l'esperienza di ascoltare la musica dal vivo è qualcosa di importantissimo. Si pensa sempre alla musica, non si pensa mai a quello che è il rito dell'umanità, dell'ascolto della musica dal vivo. Ebbene, questo lo si deve a tutti i corpi bandistici che ci sono in Italia. Il maestro Di Martile, che dirige questo complesso, è un grandissimo artista che si è formato proprio all'interno di questo gruppo con studi musicali molto solidi, e che hanno reso di lui assolutamente quel grande maestro che potrete vedere adesso nel concerto.
La Banda Nazionale dei Vigili del Fuoco è composta da musicisti e da musiciste professionisti che fanno parte di questo organico da molto tempo, anche se nell'ultimo anno, mi raccontava il maestro e direttore Donato Di Martile, anche l'organico è stato ampliato. 1995, quindi più o meno coincide con la storia anche di questo anniversario di oggi. Esisteva però già precedentemente una formazione che si basava proprio sull'esperienza delle fanfare dei corpi provinciali dei civici pompieri. Oggi al suo curriculum si aggiunge questo prestigioso teatro, ma la Banda dei Vigili del Fuoco ha suonato in grandissimi teatri e si esibisce con brani marce, ma anche brani che sono originali e anche trascrizioni di musica classica e contemporanea. Vedremo infatti alcuni dei brani della serata sono proprio delle trascrizioni per banda. È un organico che suona insieme da molto tempo e potremmo dire che sono gli unici pompieri che invece di spegnere l'entusiasmo lo accendono con la passione e anche, devo dire, l'altissimo livello di questo organico. La Banda dei Vigili del Fuoco è diretta dal maestro Donato Di Martile. Il brano che verrà eseguito è l'ouverture della Cavalleria Leggera di Franz von Suppé. Avete sentito anche dalle parole del sovrintendente Ortombina un nome legato a Vienna, anche se le sue origini per metà sono dalmate. Lui ha scritto moltissime operette e anche musica per balletto, ma sono rimaste famose in particolare le ouverture e questa, diciamo, ci fa iniziare al galoppo questo concerto.
Avete sentito già in questa prima esecuzione tutta la potenza, la misura e l'equilibrio di questa banda che rappresenta i Vigili del Fuoco nelle manifestazioni ufficiali, ma appunto anche nei concerti che sempre più spesso, nonostante ci sia stata questa interruzione della pandemia, la portano nei teatri italiani. Ovviamente un omaggio particolare viene fatto a questo grande teatro a Venezia nella prossima esecuzione, che è proprio il Carnevale di Venezia, musicato da Niccolò Paganini. È famosa ovviamente la versione per pianoforte e violino, in questo caso il violino viene sostituito dalla tromba, l'esecuzione del maestro Massimo Patella che prende appunto il posto del violino. Ascolteremo alcune variazioni trascritte da Jean-Baptiste Arban. Tra l'altro questa è una celebre aria veneziana su cui è stata composta questa musica di Niccolò Paganini. Ascoltiamo quindi il Carnevale di Venezia, la tromba solista, il professor Massimo Patella.
Il prossimo brano che andremo ad ascoltare potremmo dire che è una hit, e lo è stata veramente per molti decenni, incisa per la prima volta nel 1904 e resa famosa da una coppia che ha fatto la storia, il compositore Leoncavallo, Ruggero Leoncavallo, e il primo tenore che la eseguì Caruso, e quindi diciamo che da quella prima esecuzione è rimasta nelle pagine di tutte le orchestre come un'aria conosciuta in tutto il mondo. Questa sera avremo il piacere di sentire Mattinata, eseguita dal tenore Francesco Grollo, come avete ascoltato all'inizio del concerto. Per lui anche un anniversario importante, il 25esimo della carriera, perché debuttò proprio al Palafenice di Venezia dopo il rogo del teatro, una carriera che lo ha portato nei principali teatri italiani, ma con un impegno anche molto solido dal punto di vista sociale e civile. Di qualche mese fa il concerto allo Spallanzani, proprio in memoria di tutte le vittime di questa pandemia e a supporto dei medici che stanno combattendo in tutti gli ospedali italiani, ma ha suonato e cantato anche davanti al Papa. Questa sera lo sentiremo in Mattinata con l'orchestra della Banda dei Vigili del Fuoco, diretta dal maestro Donato Di Martile. Vediamo. L'aurora di bianco vestita, già l'uscio dischiude al sol, di già con le rose spedita, carezza dei fiori nostro, commosso da un fremito arcano, d'intorno il creato giappar, e tu non ti desti ed invano mi sto qui dolente a cantar. Metti anche tu la veste bianca e schiudi l'uscio al tuo cantor. Non sei la luce manca, ove tu sei nasce l'amor. Metti anche tu la veste bianca e schiudi l'uscio al tuo cantor. Non sei la luce manca, ove tu metti ove tu sei nasce l'amor. Ci vorrebbe veramente un grande applauso per questa bellissima voce. Il prossimo brano è nel cuore di tutti gli italiani, è il famoso Va pensiero dalla Sinfonia del Nabucco, ed è a sua volta un omaggio, un grande omaggio alla storia musicale del Teatro La Fenice, che nella prima metà del Ottocento ospitò tantissime prime esecuzioni di grandi maestri come appunto Giuseppe Verdi, ma anche Donizetti, Bellini e tantissimi altri. Il teatro già allora era
grandioso al pari della Scala di Milano, dove per la prima volta fu rappresentato il Nabucco, fu un esordio clamoroso, fu subito un grandissimo successo, ma poi venne subito qui al Teatro La Fenice, dove ebbe ben 25 repliche, e non solo, perché anche il presidente della Fenice, Francesco Alvise Mocenigo, fu talmente impressionato che commissionò subito una nuova opera al giovane Giuseppe Verdi, era l'Ernani. Questa sera ascolteremo con grande piacere Va Pensiero.
grandiosa, lascia senza parole questa esecuzione della Sinfonia del Nabucco, veramente una banda che sa emozionarci e ci fa battere il cuore. Peccato veramente che questi palchi non siano qui per applaudire la nostra grandissima banda dei Vigili del Fuoco. Parlare di Verdi ci fa parlare di amor patrio e torniamo infatti a parlare anche dell'amore che anche i Vigili del Fuoco hanno per questa città. Chiunque la vede, chiunque ci lavora, ovviamente sente la sua fragilità e si lega particolarmente a questa città. È normale che in questa città unica al mondo anche la sicurezza viva dei canoni molto particolari, e adesso andiamo proprio a parlare di questo, di come i Vigili del Fuoco operano all'interno di Venezia. Le imbarcazioni famose si chiamano APL, quelle barche che vediamo passare quando purtroppo ci sono delle emergenze, ma anche quando ci sono delle situazioni da monitorare. APL si chiama così, l'autopompa antincendio lagunare, è un'imbarcazione realizzata in legno, cosa strana, però il legno in realtà protegge queste imbarcazioni in caso di incendio più di altri materiali come possono essere la vetroresina o il ferro, che ovviamente sarebbe molto complicato da gestire durante un intervento. E insieme c'è tutto il fascino della tradizione dei maestri d'ascia, che qui a Venezia ovviamente hanno una storia molto particolare per le gondole. In questo caso vedremo tra poco anche la realizzazione materiale di una di queste APL che aiutano il lavoro quotidiano delle squadre dei Vigili del Fuoco. Le fasi di costruzione, e ovviamente la cosa importante è che presto questa flotta verrà rinforzata grazie alla preziosa opera di programmazione e coordinamento del direttore delle risorse logistiche dei Vigili del Fuoco, l'ingegnere Silvano Barberi, e anche all'importante contributo in questa circostanza del stilista Giorgio Armani, bandiera del Made in Italy, che ha deciso di donare una di queste imbarcazioni al Corpo Nazionale dei Vigili del Fuoco come atto di riconoscenza per l'opera svolta in occasione dell'Acqua Granda, che come ricorderete nel 2019 ha creato veramente molti danni in città. E ci ha portato un suo saluto che voglio leggervi per condividerlo con voi. Venezia, scrive, è una delle città più belle del mondo, un luogo testimone della grandezza dell'opera dell'uomo, culla dell'arte e della cultura, da salvaguardare e tutelare. Per questo, a seguito della lunga serie di eventi estremi che hanno colpito la città nel 2019, ho deciso di donare un'imbarcazione al Corpo Nazionale dei Vigili del Fuoco, un'autopompa che servirà a coadiuvare le operazioni di soccorso tecnico nel centro storico e nella laguna. Questa iniziativa prosegue l'impegno mio e del mio gruppo a sostegno delle attività svolte dalla Protezione Civile, che si è distinta negli interventi legati all'emergenza della pandemia e alla quale va il nostro più sentito ringraziamento. Firmato Giorgio Armani. Ed ora vediamo il video promesso e la realizzazione di questa particolare imbarcazione.
Abbiamo visto in questo video splendidamente musicato dalla nostra banda dei Vigili del Fuoco con la musica Anonimo Veneziano, un altro omaggio a questa città, alcune immagini di quel terribile rogo e quei lapilli che fecero appunto rischiare l'incendio dell'intera città. Città fragile abbiamo detto, ma in questo momento ci sentiamo tutti un po' fragili e ogni giorno raccontiamo cronache che sono pesantissime, soprattutto per il numero di vittime quotidiane dovute ovviamente al Covid-19 e a questa pandemia. Per questo i Vigili del Fuoco e la Banda Nazionale dei Vigili del Fuoco hanno deciso di mettere in scaletta l'esecuzione dell'Ave Maria di Gounod, un brano che conosciamo tutti, le note ispirate a Bach ovviamente. In questa circostanza dobbiamo dedicarla non solo a tutte le vittime di questa pandemia, ma anche per espressa richiesta del tenore Francesco Grollo al grande tenore Angelo Mori, scomparso da poco e anche lui protagonista in questo teatro. La commozione di tutti per le persone che non ci sono più e la speranza perché questa pandemia possa finalmente passare. Nasce spontaneo anche tra le file dell'orchestra un applauso alla voce del nostro grande tenore Francesco Grollo
e adesso ci trasferiamo praticamente oltreoceano a New York, a Broadway, dove per la prima volta venne rappresentato West Side Story con le musiche di Bernstein. Fu un successo clamoroso, 742 repliche in teatro e poi nella versione cinematografica che ne seguì 10 Academy Awards, gli Oscar della musica. Sono brani straordinari. Questa sera ascolteremo le musiche di Bernstein in un arrangiamento del maestro Noahiro Iwai e ascolteremo i brani America, Tonight e Mambo. Prego, orchestra.
Continuiamo sulle orme delle più grandi pagine della storia della musica, andando a ascoltare un brano strepitoso che è un banco di prova per qualsiasi tenore. Stiamo parlando di Nessun Dorma, l'opera ovviamente è la Turandot di Puccini. E questa sera il tenore Francesco Grollo, una grande responsabilità per qualsiasi tenore, dal 1926, dalla prima rappresentazione alla Scala di Milano. Quest'opera senz'altro rappresenta, diciamo così, il biglietto da visita di qualsiasi tenore. Per me è un piacere anche farla assieme alla banda dei Vigili del Fuoco, perché nelle caserme di tutta Italia Nessun Dorma è un motto, diciamo così, importantissimo per le notti di veglia e di lavoro. Tua fredda stanza guardi le stelle che tremano d'amore e di speranza, ma il mio mistero è chiuso in me. Saprà, no, no, sulla tua bocca la dirò quando la luce splenderà. Mio bacio scioglierà il silenzio che ti fa mia. Sono stati veramente grandissimi, sono veramente una banda che tiene in alto la bandiera dei Vigili del Fuoco. Qui accanto a me ho l'onore di avere il capo dei Vigili del Fuoco, Fabio Dattilo, capo nazionale, che ovviamente noi ringraziamo moltissimo di aver voluto caparbiamente questo concerto nonostante le tantissime difficoltà del momento. Abbiamo ascoltato questo vincerò finale, che è anche il vincerò che abbiamo tutti quanti nel cuore, sperando di vincere questa pandemia. Diciamo che è un momento complesso in cui però siamo tutti rincuorati dal fatto di avervi sempre con noi. Grazie Alessandra, grazie alla città di Venezia che ha voluto ospitarci nell'occasione del 25ennale dall'incendio della Fenice, di questo bellissimo teatro che è risorto dalle ceneri come vuole il suo stesso titolo, questo uccello che
rinasce dalle sue ceneri. Grazie alle maestranze e al sovrintendente di questo magnifico teatro, che è una perla mondiale per acustica e per visibilità. Grazie ai nostri Vigili del Fuoco che hanno voluto ospitarci, quelli di Venezia, ma in senso lato tutti gli italiani hanno voluto avere un momento di pausa in questa pandemia, e credo che questa visione d'insieme di Vigili del Fuoco che stanno insieme a una città, e una città che sta insieme a chi rappresenta le belle arti, è quello che ci vuole in questo paese per quella voglia di rinascita che tutti abbiamo dopo la pandemia e che auguriamo arrivi presto. E nel frattempo noi terremo duro a beneficio dei cittadini, a beneficio di tutti voi, insieme a coloro che più hanno sofferto di noi, come tutti i medici, gli infermieri che ancora sono in campo a lottare contro questo terribile morbo. Comandante, lei adesso comanda il Corpo dei Vigili del Fuoco Nazionali, ma all'epoca era qui con noi in Veneto e avrà un ricordo vivissimo di questo incendio che tra l'altro meritatamente fece ottenere ai Vigili del Fuoco la medaglia d'argento al merito civile. Anche nelle immagini che abbiamo visto veramente non si sono risparmiati, hanno rischiato veramente la vita avvicinandosi moltissimo al fuoco sopra i tetti nei pressi proprio del cratere dell'incendio. Lei che ricordo ha di quella notte terribile? E quella notte terribile era una notte fredda come questa sera, era una notte in cui tutti ci siamo resi conto della vulnerabilità di questa città fatta di legno, e grazie all'opera di quei Vigili del Fuoco che andremo a trovare dopo, più tardi, che hanno poi avuto l'onore di essere insigniti dalla medaglia d'argento al valor civile da parte del Capo dello Stato, rappresenta questo dono che il Corpo Nazionale ha ricevuto dal Capo dello Stato, proprio quella voglia di vita che vi è da parte di tutti nel momento in cui arrivano queste grandi sciagure. E io quella medaglia la intendo come una delle tante medaglie che sono alla bandiera dei Vigili del Fuoco, alle persone Vigili del Fuoco che hanno onorato questa bellissima storia dei Vigili del Fuoco nell'ultimo secolo, da quando il corpo è diventato nazionale. Abbiamo detto che tra le tante cose che hanno riscattato anche quella brutta pagina della nostra storia c'è il fatto che Venezia è stata dotata da allora di una rete antincendi che la protegge e che diciamo così è riuscito a fare scuola quell'incendio, a mettere in luce quelle che erano anche le difficoltà della città e poi a superarle, che è questo poi la cosa più bella. Sì, non solo quell'esempio che è stato una idea ovviamente geniale da parte del comandante dell'epoca, dai miei colleghi che c'erano 25 anni fa, e che io ho visto poi via via completarsi, perché questa città, pur galleggiando sull'acqua, in realtà non ha una rete idrica in pressione per spegnere gli incendi. Invece oggi ce l'ha questa rete idrica sparsa in tutti i sestieri di questa meravigliosa città, e che riesce ad azzerare, se no a diminuire i tempi di intervento dei Vigili del Fuoco, a essere più efficaci in questa opera difficile qui di spegnimento. Come avete visto anche dal filmato, qui si arriva con la barca scoperta notte, giorno, inverno o estate, quindi il grado di difficoltà è ovviamente maggiore. Grazie comandante, grazie per aver voluto questo concerto e per esserci stati vicini anche in questo momento lungo e difficile che speriamo finisca quanto prima. Grazie a tutti quelli che ci seguono e un grazie al nostro Ministro, al nostro Sottosegretario, al nostro Capo Dipartimento, che sono certo ci stanno osservando in diretta streaming, e un grazie di cuore davvero a tutti i Vigili del Fuoco italiani che sono protagonisti di questa storia. Non possiamo che essere d'accordo con il comandante, rimanga pure qui con me, annunciamo insieme il prossimo brano, abbiamo le mascherine entrambi e siamo a distanza di sicurezza doverosamente.
Venezia non poteva mancare un omaggio al grandissimo maestro Morricone. For Morricone si chiama il prossimo brano che eseguirà l'orchestra, un grandissimo nome della nostra musica, recentemente scomparso, protagonista molto spesso anche in questa città. Lo stesso Teatro La Fenice ha voluto recentemente omaggiarlo con un grande concerto, lo immaginiamo in piazza San Marco a dirigere come sempre la sua musica. Questa sera ascolteremo da un arrangiamento di Jean Demey, C'era una volta al West, il buono, il brutto e il cattivo, e ovviamente questo è anche un modo per salutare l'orchestra dei Vigili del Fuoco, che avete sentito è realmente un organico di altissimo livello che ci ha fatto emozionare, e torniamo a ringraziare con questo brano che chiude anche il nostro concerto la città di Venezia, il Teatro La Fenice e Vela, che ci hanno consentito di essere qui. E io dico grazie e bravi agli uomini alle donne e agli uomini della nostra banda, che anche stasera sono stati all'altezza della loro bravura.
Mano dritta.
Viva i pompieri di Vigiù e viva soprattutto i vigili del fuoco di tutta Italia. Con un atto un po' irrituale chiedo al maestro Donato Di Martile di dirigere un pezzo speciale, anche se ci ha appena fatto omaggio di due grandiosi bis. Un strepitoso applauso che voi stessi dovete fare alla vostra musica e veramente alla vostra arte. Siete stati bravissimi e questo teatro finalmente ha vissuto grazie alla vostra musica. Prego maestro, diriga lei un bellissimo applauso. Grazie veramente. Grazie con tutto il cuore alla Banda Nazionale dei Vigili del Fuoco, grazie ancora al Teatro La Fenice di Venezia, grazie al Comune di Venezia e grazie a Vela. Adesso tra pochissimo ascolteremo l'Inno d'Italia che ci unisce tutti nella speranza di uscire da questo momento, ma mi raggiunge sul palco il padrone di casa dei Vigili del Fuoco, il comandante del Comando di Venezia, Dino Poggiali. Grazie di essere qui. Giunti quasi al termine Prego. ormai di questo bellissimo concerto suonato all'interno di una sede prestigiosa, volevamo rendere omaggio a nome di tutti i Vigili del Fuoco di Venezia, ma direi di più, di tutti i Vigili del Fuoco d'Italia, ad Alessandra Mercanzin che così brillantemente ha animato la serata e direi, se lei è d'accordo, e penso sicuramente di sì, questo omaggio idealmente lo estendiamo poi anche a tutte, divideremo un fiore per ciascuna. A tutte le bravissime ragazze che compongono la banda nazionale del Corpo Nazionale dei Vigili del Fuoco. Ecco, speriamo Grazie che bastino per tutte allora. Grazie comandante, devo dire una cosa, che mi sono tremate le gambe per tutto il tempo perché questo è un teatro che ha una storia strepitosa e per me è stato un grande onore essere qui con voi. E devo dire che mi auguro che questa immagine bellissima a cui lasciamo il campo, questa nave, ci possa condurre fuori da questo mare in burrasca tutti noi, i Vigili del Fuoco, ma soprattutto l'intero Paese, e credo che questo sia il migliore auspicio prima di sentire tutti insieme l'inno nazionale che chiude questo concerto. Grazie alla Banda dei Vigili del Fuoco, al maestro Donato Di Martile e al tenore Francesco Grollo. E buona navigazione a tutta Italia. Thank you.
all'amor